Cari amici di YouTube, benvenuti. In questo video della ora vi faccio vedere un full load, cioè un pieno carico di cotoni resistenti. Il full load qui consiste il caricamento di 10 kg di panni. Continuo la faccio principale.
Fine della ripresa del lavaggio principale. Come notate ho escluso la centrifuga perché se c'è molta schiuma. Ho paura che possa fare dei macelli. Così, tra l'altro, che non sarebbe poi neanche la prima volta, ho preferito evitare. Qua dopo abbiamo la candy pronta per essere messa in funzione. E buona visione della fine del lavaggio principale.